direttamente dalla storica sala dei monopoli di stato di piazza mastai in roma questa è l'estrazione di super enalotto buonasera e benvenuti all'appuntamento con l'estrazione del super enalotto prima di procedere vi ricordiamo che l'estrazione di oggi sostiene il fondo dedicato alle emergenze nazionali ed ora andiamo a scoprire quale cifra ha raggiunto il jackpot oggi venerdì 23 febbraio 64.813.788 euro 90 sfere numerate sono state caricate nella prima urna e con l'autorizzazione della commissione di controllo diamo il via all'estrazione del concorso numero 30 inizia il mescolamento automatico delle sfere siamo per scoprire se i numeri vincenti più il numero jolly tenete strette le vostre ricevute è in arrivo il primo numero primo numero estratto è il numero 66 siamo al secondo numero con super enalotto si viste già a vincere secondo numero estratto è il numero 74 terzo numero sta arrivando terzo numero estratto è il numero 54 pronti per il quarto numero quarto numero estratto è il numero 88 e adesso scopriamo il quinto numero che apre le porte alle grandi vincite quinto numero estratto è il numero 57 è il momento di incrociare le dita stiamo per completare la sottina vincente il sesto numero estratto è il numero 38 dopo i sei numeri che segnano il jackpot passiamo ora all'estrazione del numero jolly vi ricordo che indovinando questo numero insieme a 5 i numeri della sottina vincente potrete realizzare la grande vincita del 5 più 1 il numero jolly di questa sera è il numero 75 controliamo insieme la sottina vincente in ordine di estrazione è il numero jolly 66 74 54 88 57 38 numero jolly 75 e ora passiamo al numero superstar superstar è il numero che ciascuno di voi può scegliere o che viene assegnato casualmente al momento della giocata la sua estrazione avviene grazie a questa seconda urna elettronica caricata con le sfere da 1 a 90 procediamo con l'ultima estrazione di questa sera vi ricordo che indovinando il numero superstar si vince sempre superstar moltiplica le vincite super una lotta fino a 100 volte premia anche lo 0 e l'1 le sfere stanno lottando nell'urna pronti il numero superstar di questa sera è il numero 57 ricontrolliamo insieme tutti i numeri estratti del concorso numero 30 con la sottina vincente in ordine crescente 38 54 57 66 74 88 numero jolly 75 super star 57 l'estrazione di oggi venerdì 23 febbraio termina qui diamo il tempo di verificare tutte le giocate ci rivediamo fra poco per scoprire se il jackpot di oltre 64 milioni 800 mila euro è stato centrato da qualche fortunato giocatore ben ritrovati poco fa abbiamo estratto i numeri vincenti del concorso numero 30 siete pronti a scoprire le vincite di questa sera questa estrazione del super analotto assegna 225 mila 486 vincite vi ricordo che il jackpot in pali è di oltre 64 milioni 800 mila euro sarà stato centrato il 6 questa sera il 6 di super analotto non è stato realizzato e il jackpot cresce ancora per arrivare a 65 milioni 800 mila euro vediamo adesso nel dettaglio tutte le vincite e le relative quote nessun 6 nessun 5 più 1 i 5 sono 2 vincono 63 mila 199 euro ciascuno i 4 sono 331 vincono 400 euro ciascuno i 3 sono 12.203 e vincono 32 euro ciascuno i 2 sono 190.355 e vincono 6 euro ciascuno ed in questo concorso sono state assegnate ben 166.595 vincite immediate winbox scopriamo adesso insieme vincite e premi superstar nessun 5 stella i 4 stella sono 2 e vincono 40.048 euro ciascuno i 3 stella sono 68 e vincono 3.207 euro ciascuno 100 euro vanno i 1.183 due stella 10 euro i 6.949 uno stella e 5 euro i 14.393 zero stella inoltre 73 vincite da 50 euro ciascuna e 11.068 vincite da 3 euro ciascuna sono assegnate alle combinazioni non vincenti vi ricordiamo che è possibile verificare l'esito delle proprie giocate in modo facile e veloce anche con l'app superonalotto l'app è disponibile per tutti i dispositivi per maggiori informazioni consultate il sito superonalotto.it vi ringrazio per essere stati con noi superonalotto vi dà appuntamento a domani sabato 24 febbraio e giocheremo per un jackpot di 65 milioni e 800 mila euro arrivederci grazie a tutti grazie a tutti